Siamo con il neo-assessore all'ambiente e all'urbanistica al Comune di Aragona, da poco nominato, e con una sua valutazione come ha preso la notizia di questa nomina di assessore. Ma sicuramente sono contento e anche, come dire, un po' preoccupato perché il sindaco mi ha dato una grossa responsabilità affidandomi i settori importanti e nevralgici del comune, quindi sono conscio delle difficoltà che avremo, ma sono anche sicuro che con la determinazione e la voglia che ha questa amministrazione di fare di Aragona un paese modello in provincia. Anche perché lei conosce bene la macchina amministrativa, è consigliere comunale, per cui... Io conosco bene la macchina amministrativa, questa è la mia seconda esperienza come assessore comunale, l'ho fatta 12 anni fa, sempre nello stesso settore, ho 10 anni di esperienza come consigliere comunale nelle passate legislature, quindi conosco bene quali sono i problemi, conosco anche le potenzialità di questo ente che ha grosse potenzialità poco sviluppate e a cui dobbiamo, tutta l'amministrazione deve concentrarsi per poter portare avanti gli obiettivi del programma elettorale che ci eravamo dati. Assessore, le emergenze sono tante chiaramente, però lei già si sarà fatto un'idea su quali sono magari 2 o 3 punti più importanti su cui lavorare e focalizzare l'attenzione. Ma assolutamente sì, avendo deleghe importanti, perché sulla manutenzione, servizi c'è incanalato anche il settore dei rifiuti, che come si vede tutti i giorni è una problematica particolare, per cui per quanto riguarda questo settore noi stiamo facendo la gara per l'affidamento del servizio dei rifiuti, dopodiché abbiamo dei problemi perché la ditta che ci fornisce il servizio purtroppo come dire, è creditrice di un bel po' di somme, per cui ogni tanto c'è qualche sciopero e si crea qualche disservizio. Però posso rassicurare la cittadinanza che stiamo facendo il possibile per rimettere in sesto i conti del comune e fare in modo che il servizio venga effettuato tutti i giorni. Per quanto riguarda i lavori pubblici, la nostra prima priorità è completare le opere in itinere. Il completamento innanzitutto dell'ampliamento del cimitero comunale, dove ormai siamo quasi addirittura di arrivo e quindi possiamo consegnare alla cittadinanza circa 280 lotti per la costruzione di gentilizie e il completamento che entro il 31 dicembre finiranno i lavori della scuola Scifo, che è un nostro fiore all'occhiello. Dopodiché ci sono dei lavori in itinere che dovranno partire, tra cui ricordo prima di tutti il manto erboso presso il campo sportivo comunale, il rifacimento degli spogliatoi e della tribuna e 2 lavori di consolidamento importanti che consentiranno di mettere in sicurezza 2 zone del comune molto importanti.